Musica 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 Ha buono la vera e brutta Ma va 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 il del Marbe No ha quello altri Ha quella travi Ma travi no Ah ma buono Ma dai si fa Musica Non c'è da mo' che c'è il dipasso che parla Quindi vi consiglio, siamo male! Allora, come va? Come va? No, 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 scusate! Va bene eh? Andiamo di prife, stiamo spurgando un po' le sigarette Perti che non comerò mai più Ma forse l'esperienza Arrivo sopra non cuoco Fioretto Fioretto non cuoco più Va bene, no Volevo arrivare qui Tutto certificato eh? Aggiornamento Secondo strappo Secondo strappo difficilissimo Il terzo pesce del terzo Sia quasi impossibile Non è vero Quando arrivai metti a fumare Il fioretto già è finito E' finito l'aria E' finita l'esplorazione Preparatissimo e attrezzatissimo Attrezzatissimi Vedi la coscia, guarda il muscolo Da nuotare, ma capo gramba aspetta Apprezzatissimo Dai, forza Guarda, questo è tipo da scalatore Scalatore a cui ci vanno Sì Primo sfumo Ma tu ci fai? Certo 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 che ce la fai Ma è uscita Chi sei a stare? Silvana Non fa più Sì Siamo a 10 metri da una vetta Crampi A 10 metri A 10 metri E' già un successo E' già un successo Buon rapida per tutti E' scontiglia di venire Ma sopra E' su questi monti ripidi Un po' di Sibillini I monti Sibillini Stanno all'aria E' bebe Un po' di Sibillini E' guava Una vela Sibillini E' dentro La partenza l'arrivo e in detta si permette anche di fare un fotografo mitico come è stata? bello fatta roba faticoso all'inizio però la discesa è molto meglio molto meglio non fumate non bevete fate spot vita regolare vita regolare alle 9-10 svegliate bella passeggiata sveglate le tre sono bastantati ma lei non ce la faccio non va bene è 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